Quella Non ci dice niente, colpisci Ma ragazzi Non vedete che aspetto arcigno Come minimo ci insegue Riempiendoci di cazzotti Va bene Come volete Guardate quel signore Con il cappello di paglia Mi pare perfetto Non è meglio la tipa mora Con il vestito rosso No È piena di busta della spesa Quella si mette a urlare Arriviamo in fondo alla strada C'è un negozio davanti al quale I clienti si fermano a parlare Qui no Ci siamo già passati Ok Ma bisogna cercare altre persone Guarda quello con i fiori in mano Magari sta andando a un appuntamento galante Erano questi i dialoghi tra me Mio padre E mio cugino Filippo Nelle scorribande pomeridiane Di una delle estati più divertenti della mia vita Quando riprese a uscire dopo il fatto In quei mesi Filippo si era trasferito da noi In campagna Avevamo scogitato un modo Che ritenevamo esilarante Per trascorrere le ore prima di cena Coinvolgendo anche mio padre Due ragazzi E un professionista della medicina Nonché serissimo E anche rigido Docento universitario Che se ne vanno in giro A bordo di un Nissan Vanette A caccia di vittime Da bagnare Dalla testa ai piedi Con le pistole d'acqua Il nostro sodalizio criminale Era organizzatissimo Papà faceva da autista E guidava il furgone Io sceglievo le vittime E Filippo premeva il grilletto Raggiungevamo tutti i paesi Del circondario di Missing Mary Ridevamo con le lacrime agli occhi Finestrine abbassate E vento tra i capelli Mio padre si divertiva molto Anche più di me E Filippo Eravamo agguerritissimi Ci portavamo Sino a 20 litri d'acqua In bottiglia Per ricaricare Le nostre pistole Non facevamo sconto a nessuno La parola d'ordine Era fresco e divertimento Qualcuno si spaventava Ma solo per un istante Dopo essere stati bagnati Molti ci devono ridere A crepopelle E iniziavano a ridere Anche loro Certo Non so quanto piacere Abbia fatto I nostri colpi di pistola d'acqua A una sposina Appena uscita Dalla chiesa a Marineo Ci siamo detti Che l'avevamo resa Doppiamente Una fresca sposa Una signora Con un pacco in mano A Bolognetta Ci diede dei cornuti A Belmonte Mezzaglio Però Pagammo lo scotto Del nostro passatempo preferito Un venditore di verdure Nonostante L'afa di agosto Non apprezzò Il nostro modo Di rinfrescarlo E ci trovò addosso Un secchio d'acqua sporca In vendo Tornavamo a casa Inzuppati fratici E lietati Come non mai Tornavamo bambini Nonostante le nostre Frequenti uscite acquatiche Non si diffuse mai La notizia Di una pericolosa Banda di bagnatori D'acqua Nel palermitano Meno male Ci avrebbero individuato Subito Chissà come sarebbe Se tornassi a fare Quei giochi adesso Certo Molte cose sono cambiate Per esempio Prima era ironico Ora Sono più sarcastico Credo che se fossi un animale Sarei un porcospino Perché sono pungente Prima trasformavo tutto In uno sberleffo Adesso devo per forza Di cose Concentrarmi sulla realtà Ma non abbandonerò mai Il mio sarcasmo Non scherzo su tutto Così non prendo tutto Sul serio Ma ho imparato a fare ironia Anche sulle verità indiscutibili Ridere Non fa mai male